3 rosso dispari hai vinto 36 rosso pari hai vinto 4 nero pari hai vinto fate il vostro gioco 22 nero pari fate il vostro gioco nero pari fate il vostro gioco 0 fate il vostro gioco nero dispari fate il vostro gioco rosso dispari fate il vostro gioco 24 nero pari fate il vostro gioco 32 rosso pari hai vinto fate il vostro gioco 24 nero pari fate il vostro gioco rosso pari fate il vostro gioco rosso pari fate il vostro gioco 2 nero pari fate il vostro gioco nero pari fate il vostro gioco nero dispari fate il vostro gioco Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco. 3. Rosso dispari. Hai vinto! 35. Nero dispari. Hai vinto! 28. Nero pari. 10. Nero pari. 7. Rosso dispari. 11. Nero dispari. 7. Rosso dispari. 5. Rosso dispari. 22. Nero pari. 20. Nero pari. 28. Nero pari. 7. Nero dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 11. Nero dispari. 35. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 29. Nero dispari. 17. Nero dispari. 25. Rosso dispari. 1. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 25. Rosso dispari. 23. Rosso dispari. 12. Rosso pari. 5. Rosso dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco. 26. Nero pari. 36. Rosso pari. Fate il vostro gioco. 28. Nero pari. Fate il vostro gioco. 25. Rosso dispari. 10. Nero pari. 15. Nero dispari. 15. Nero dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 28. Nero pari. Fate il vostro gioco. 33. Nero dispari. 24. Nero pari. Fate il vostro gioco. Nero pari. 18. Rosso pari. 28. Nero pari. 25. Nero dispari. 7. Rosso dispari. 26. Nero pari. Fate il vostro gioco. 8. Nero pari. 30. Rosso pari. 6. Nero pari. Fate il vostro gioco. 22. Nero pari. Fate il vostro gioco. 23. Rosso dispari. 5. Rosso dispari. 33. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 4. Nero pari. Fate il vostro gioco. 35. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 0. Fate il vostro gioco. 23. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 32. Rosso pari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 5. Nero pari. 6. Nero pari. 36. Rosso pari. Fate il vostro gioco. 24. Nero pari. 16. Rosso pari. 5. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 29. Nero dispari. 13. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 8. Nero pari. Fate il vostro gioco. 12. Rosso pari. Hai vinto! Fate il vostro gioco.